5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra piena lunga, per destra 5 meno lunga, apre sudosso, 50, ritarda sinistra 4 lunga, chiude 4, tieni, 4 lunga, chiude 4, tieni, per no destra 4 più, no destra 4 più, per sinistra 5 meno, frena subito a sinistra 3, frena subito a sinistra 3, 50, dosso stai a sinistra, in destra 4 subito a sinistra piena, destra 4 subito a sinistra piena, per destra 4 più corta subito a sinistra piena, 80, sinistra piena lunga, in destra 4 meno, subito a sinistra 4 più sudosso, 30, sinistra piena sporca, 20, sinistra 5 meno chiude in destra piena, 5 meno chiude in destra piena, 20, dosso 20, si destra 5 meno tieni, subito a sinistra 4 più, destra 5 meno tieni, subito a sinistra 4 più, 30, sinistra 5 meno lunga tieni, 5 meno lunga tieni, in destra 3 più lunga, destra 3 più lunga, in sinistra 5 meno, per destra piena, 20, al cartello sinistra 3, 20, sinistra 3, 20, molta attenzione, frena al rail, destra 1 gira, qua è stretto, destra 1 gira rail, via pulito, sinistra 3 più tieni, in attenzione, destra 3 chiude e scende qua il bivio, chiude e scende, subito a sinistra 5, subito a sinistra 4 più corta, occhio che sporco, 50, sinistra 5 meno tieni sporca, subito a destra 3 meno sporca, 10, ritarda poco sinistra 3, ritarda poco sinistra 3, bravo, 20 sudosso, ritarda molto destra 4, e dopo le case chiude 3, dopo le case chiude 3, per ritarda poco sinistra piena, 50, dosso destra piena, in sinistra piena, 100, destra piena, 100, dosso pieno 40, frena ritarda molto destra 3, frena ritarda molto qua in fondo agli alberi, destra 3, per sinistra 4 corta, per sinistra 5 meno, subito destra piena, subito sinistra piena, subito no destra 5, no destra 5, subito attenzione, ritarda sinistra 3, ritarda sinistra 3, subito destra 3 su bivio, subito destra 3 su bivio, 10, ritarda poco destra 4 più, per sinistra 5 meno, chiude 3 più, chiude 3 più, subito destra 5 meno, subito destra 5 meno, subito destra piena, in sinistra 4 meno, subito no destra 3, no destra 3, occhio, subito sinistra 3, subito destra 5, 20, dopo la 0 ritardo a poco, sinistra 3 più, qua occhio sinistra 3 più, subito attenzione destra 2 gira, subito destra 2 gira, apre 4, 20 e attenzione destra 4 meno subito sinistra 2 gira sporca, qua la curva del commissario, gira sporca, di qua inizia il fango, occhio sinistra piena 10, aggancia destra 3 molto sporca, in sinistra 3 subito si destra piena, si destra piena subito sinistra 4 meno, subito si poco, destra 4 meno sporca, subito sinistra 4 meno, 100 dosso pieno dritto, 50, di qua è buona, ai pali destra piena 100 sinistri, e al cartellino sinistra piena 20 sinistra piena 20 e si di sinistra 4, si sinistra 4, subito destra 4 più, si poco per al palo, subito sinistra piena 80 al cartello attenzione freno inversione destra 1 di leva, via veloce bravo, 80 benissimo, al ponte si destra 4 più, si destra 4 più, in ritarda poco sinistra 4 più apre, 100, vado a scorrere, bravo, lo sto pieno dritto 50 e alla zebra destra 5, per ritarda sinistra 4 meno, ritarda sinistra 4 meno, in si destra 5 meno, si destra 5 meno in sinistra 3, 20, ritarda molto destra 3, in sinistra piena, per destra piena 80, al cartello sinistra 5, per ritarda sinistra 5 meno, subito destra piena 40, e al cartello no sinistra 3 più, al cartello là in fondo, no sinistra 3 più, si destra 3, si destra 3 in no sinistra piena tieni, subito destra 4 più corta, in no sinistra piena, per ritarda destra 5, ritarda destra 5, 50 dosso su sinistra 5, corta vai, dosso su sinistra 5, corta vai, 80, sinistra 5 tieni, subito destra 3 più, tienla subito destra 3 più, 50 destra 5 corta, 20, e ritarda destra 3, tieni bene, ritarda destra 3, tieni bene, subito sinistra 3, lascia per sinistra 5 meno, tieni, subito ritarda molto destra 3, e al rosso chiude 3 meno, lascia, chiude 3 meno, lascia, 30 sinistra piena corta, 20, ritarda destra 4 più, 20, frena il re, il tornante sinistro dai, frena il re, il tornante sinistro, via pulito, via, in destra piena, 10, bravo ritarda sinistra 4 più, lunga, chiude, tieni, subito destra 3, lascia, subito destra 3, lascia e subito tornante destro, subito tornante destro, subito sinistra 3, lascia, e subito tornante sinistro, questo è un po' più stretto, eh, in no destra 3 meno, vai, in no destra 3 meno, vai, 20, ritarda poco, sinistra 4 meno, tieni, subito destra piena, 60, ritarda sinistra 3, apre, in no destra piena, in no destra piena, per destra 3 corta, 20, ritarda destra 3, lascia, 30, sinistra 3, tieni, subito si tutto destra 5 meno, tieni, subito sinistra 3 più, chiude 3, 3 più, chiude 3, 10, si destra 3 meno, in sinistra piena, 20, ritarda sinistra 5 meno, tieni, subito si destra 4 corta, subito si destra 4 corta, occhio che muove tanto dietro, 10, destra 3 più corta, 40, si destra 4 tieni, subito sinistra 4 lunga, apre, subito sinistra 4 lunga, apre, ok, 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 ok.